Sol Terino Magenta Galatafini Lissa Milasso Custosa Volturno San Martino Palestro Mentano Villaglori Pastrengo Verero Find Verero So Lifes Protective yönel Voi, voi, va, vensiare Solanì, tolata Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. In ogni dove la vita mi ha portato, c'è sempre una piazza come al mio paese, con un bronzo che svetta a fiero, alato, con su un ignoto all'ombra della sera, anonimamente morto per la sua bandiera. E quante volte tu l'avrai notato passandoci binanzi con la spesa. E non ci pensi, o l'hai dimenticato, che quel bronzo è stata gente vera. Grazie. Grazie. Principessa Cristina, arrivano i feriti. Dove li buttiamo? Mettete lì nella bomba per il palazzo. Ma è piena di macerie. Spostate quelle che riuscite, fate spazio. Noi. Spostarne macerie noi. Vuoi? Vuoi, sì, e chi altri? Costoro. Principessa Cristina, alcune donne chiedono di aiutarci. Io si hanno dato. E cosa aspettate a farmi entrare? Ecco, e che sono donne. Almeno una di loro, io la conosco, e in paese lo stanno finire. Non svolge un lavoro onesto. Se il nostro signore Intien, se i finanzi umani non disdegnò che una donna di perversi costumi di migliori sti piedi, sono sicura che questi poveri disgraziati non hanno nulla da dire. Se a curarli le ferite saranno delle prostitute. Moete. Principessa, le bende sono finite, i farmaci stanno finendo. Che cosa dobbiamo fare? Per lo spazio stiamo risolvendo. I farmaci non dovrebbero tardare, ho fatto richiesta. Strappatevi le camicie da sotto i camici e fate le bende. Le camicie? Da sotto i camici? Sì, le camicie, le gonne, le sottogonne se necessario, le mutande. Le mutande? Andà. Ci pensa. Canto la storia antica e sopprusa e fatica, e spari e tradimenti, e uomini tossi, e uomini da niente, e a raggi sotto sole, e amore sotto luna. Canto la terra mia. Canto la terra senza valore. Che tutti hanno a sapere, che non gesta nessuno, che arriva per subire. Canto la rivoluzione, e quando quegli anni chiamano, e i figli tuoi non magnano. Canto l'ingiustizia, solo giusta a chi comanda. Canto la storia antica, che va da ieri e da ieri, e da ieri. Gli uomini, in essi, in passi, non sopprusi, e rimani. Grazie. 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 Grazie.